La Gabbietta del Canarino Arrivano ragazze robuste a cui non manca certo la salute Sbarcati anche gli analisti della musica In questa radiosa giornata soltanto le auto si sottraggono alla cura del sole Ed ecco che comincia la sana domenica al mare Sulla spiaggia libera Franchi i tiratori delle onde Un tipo di donna crisi Questi fanno inciampare i bagnanti Quest'altro manda i reumi in congedo illimitato In un angolo di poesia una bambina inventa il futuro Volevano far burriana e la burriana è venuta Domani diranno un bagno così non l'avevo mai preso